Ciao a tutti, con questo piccolo video vorrei mostrarvi come sincronizzare il click di Camelot Pro con le nostre backing tracks. Per prima cosa andiamo nelle scene e creiamo una scena vuota, che io per comodità ho chiamato Pre, da inserire prima di tutte le altre scene che realmente compongono la nostra song. Quindi questa scena Pre la andremo a inserire a partire dalla posizione 0 sulla timeline per un timing di 10 secondi. La cosa fondamentale è mettere in questa scena un marker di stop, mentre dalla scena 1 della nostra song inseriremo un marker di play e da lì faremo partire le nostre backing tracks. Questo ci dà modo di poter anche variare all'interno della song il tempo metronomico. Nelle scene che partono da start dobbiamo selezionare per ogni cambio scena il tab start all'interno del metronomo. Per far partire la nostra sequenza non utilizzeremo il tasto Play nella timeline, bensì il tasto Next. Come vedete la nostra sequenza parte con il click perfettamente in sincrono. Adesso passo alla scena successiva per farvi vedere la variazione del click metronomico. Tornando alla terza scena ho rimpostato 78 come velocità metronomica. Questa è una procedura molto semplice, sicuramente lo definisco un escamotage, ma al momento è una procedura che può esserci molto utile. Mi auguro che questo video possa esservi d'aiuto. Un saluto a tutti!